tutti ragazzi e ragazzi, oggi vi mostrerò due Skippy Doll nuovi. Questo. Iniziamo dall'arancione. Wow, questi non profumano per niente e scappano dalle mani, vedete? Se voi fate così si ammosciano. Wow, sono mosci. E io l'ho visti nella fabbrica dello slime, che il prossimo video si tratterà di farvi vedere quella. Poi c'è il verde, il verde è più bello perché non si rompe, cioè non si spezzetta tanto, e poi anche è verde fluo, quindi a me mi piace tantissimo il verde fluo. E qui ho scritto slime, cioè c'erano gli adesivi, io ho scritto slime. Qui la fabbrica dello slime. Perché non vede qui c'è scritto la e qui dello volevo. Poi al baule ho comprato per Natale questi mini muffin. Io ho comprato al baule con la mia nonna e mio cugino, bellissimi. Comunque, il video di oggi si conclude qua. Lasciate dei mi piace, condividete e ciao!